Ciao, in questo video ti insegnerò la tecnica perfetta per saltare la corda e vedremo inoltre alcuni dei principali benefici legati a questa attività fisica. Allenarsi infatti non deve essere sempre qualcosa di estremamente complesso. Spesso abbiamo a nostra disposizione degli strumenti che possono darci ottimi benefici e migliorare in maniera drastica i nostri allenamenti e che sono sempre stati alla portata di tutti, come ad esempio la corda per saltare. Ma andiamo a vedere brevemente quali sono i principali benefici e pregi del saltare la corda. In primo luogo è un'attività comodissima, infatti è possibile saltare la corda ovunque ti trovi, anche a casa tua, anche davanti al tuo divano. Inoltre, quando si diventa bravi è possibile fare dei brevi allenamenti, anche molto intensi, e inserirli all'interno della giornata in modo da non perdere troppo tempo. Saltare la corda è sicuramente un'attività molto coinvolgente, è una skill, bisogna impararla e assomiglia un po' di più a un gioco. Da un punto di vista fisico saltare la corda dà tantissimi benefici. In primo luogo ci permette di bruciare una grande quantità di calorie, molto più del correre per esempio, ovviamente in base all'intensità con cui vi andate ad allenare. Inoltre potenzia in maniera decisiva l'apparato cardiovascolare e fa lavorare cuore, polmoni, circolazione in generale in un modo veramente interessante. Un altro grande beneficio che saltare la corda condivide con tutti i salti in generale è quello che permette la mineralizzazione delle ossa. Incrementare la densità ossea rallenta il processo di invecchiamento e permette di avere dei benefici su tutto l'organismo. Saltare la corda è inoltre una skill, come dicevo prima, ed è quindi un ottimo allenamento per il cervello, per le nostre capacità coordinative, per il timing, per la coordinazione, per la capacità di riuscire ad alternare il ritmo delle gambe con quello del passaggio della corda. Ha il grandissimo vantaggio di potenziare le caviglie, che sono un'articolazione molto trascurata nella vita quotidiana, potenziare in particolare il muscolo tibiale anteriore, che è fondamentale per attività come corsa, scatto, salto. Andiamo a vedere cosa dobbiamo fare per iniziare a saltare la corda. Un primo step può essere quello di iniziare a saltare sul posto senza utilizzare la corda. Questo ci permette appunto di inserire il ritmo di questi piccoli saltelli sul posto con intervalli molto brevi e quindi abituarci a quando poi avremo in mano la corda. Possiamo regolare il timing contando 1, 2, 3, 4 e poi ripetere. È importante comunque fare sempre un bel riscaldamento prima di ogni allenamento, riscaldare bene le spalle e a questo proposito puoi trovare qua sopra il link a uno dei miei ultimi video proprio sulla mobilità e sul riscaldamento delle spalle e comunque andare a lavorare bene su tutto il corpo, anche sugli arti inferiori e sempre nel mio canale puoi trovare tanti video su questo argomento. Una volta che avete preso l'abitudine a saltare è arrivato il momento di comprare una corda per saltare se non ne avete già una. Io vi consiglio di prendere, proprio per chi vuole iniziare, una corda non troppo leggera, non troppo veloce. Una corda un po' più pesante, sui 300-400 grammi, vi permette di avere un feedback migliore nel momento in cui andate a saltare e di poter lavorare un po' meglio a creare quelle connessioni neurali che sono necessarie per il vostro timing e per la vostra coordinazione. Una volta che avete comprato la corda dovete misurarne la lunghezza. Esiste infatti una lunghezza ideale che dipende dall'altezza. Per misurarla dovete aprirla davanti a voi e fare un passo con un piede al centro della corda. Una volta che l'avete fermata al suolo, tendete i due capi e portateli all'altezza del torace. Le due estremità della corda devono arrivare appunto a metà del torace, all'incirca dove ci sono i capezzoli. Quindi distendendo le maniglie queste verranno più o meno sotto le vostre ascelle a braccio disteso. Ok, una volta che siete ben motivati ad allenarvi con la corda e avete comprato la corda perfetta per voi, iniziamo a vedere qual è la tecnica ideale per allenarsi con questo strumento. Intanto è fondamentale stare leggeri sui piedi, quindi alzare bene i talloni e concentrare tutto il movimento dei saltelli sull'avampiede. I saltelli infatti devono essere piccoli. Ricordatevi di non saltare più di 3, massimo 4 cm dal suolo. Anche le ginocchia sono leggermente piegate. Tenete i gomiti ben stretti vicino al corpo, le mani all'altezza delle anche, se non addirittura più basse, e il palmo rivolto in avanti. Se andate a guardare sono i polsi
che sono paralleli al suolo e che fanno tutto il lavoro, quindi state attenti a non enfatizzare troppo il movimento delle braccia o delle spalle. Come vedete la postura è assolutamente stabile e i polsi si concentrano nella rotazione della corda. Trovate la perfetta simmetria fra il lato destro e il lato sinistro. All'inizio magari potete saltare la corda davanti a uno specchio se ne avete uno abbastanza grande e stare attenti a che non ci siano differenze fra i due lati del vostro corpo. È importante mantenere una postura ben retta, le spalle basse e rilassate, le scapole dietro e vicine le une con le altre. Tieni la testa alta, il collo dritto e rilassato, uno sguardo che guarda avanti verso l'orizzonte, il mento dentro. Evita doppi salti, questo infatti è uno dei principali errori che fanno i principianti. Se ti accorgi di fare 2 salti ogni volta che passa la corda, cerca di rallentare il movimento, magari ritorna a saltare senza corda per abituarti appunto al ritmo. La cosa importante, non ti scoraggiare. Saltare la corda infatti è un'abilità, è anche un'abilità abbastanza complessa, soprattutto all'inizio. E iniziare, imparare nuove abilità è sempre qualcosa di difficile, qualcosa che può essere frustrante. La cosa fondamentale è allenarsi con costanza, anche se all'inizio le cose non vengono bene. Vedrai che mettendo tanto lavoro i risultati verranno e saranno veramente sorprendenti. Quando cominci, soprattutto se sei un principiante, non esagerare, allenati con la corda massimo 2 o 3 volte a settimana e cerca di non accumulare più di 5 minuti per allenamento di salto della corda e magari alternalo in dei circuiti con altri esercizi. Grazie per aver seguito il video. Se sei interessato a questo genere di contenuti, qua trovi il link al mio ultimo video. Inoltre, se hai suggerimenti o richieste per i prossimi contenuti, mettili pure nei commenti qui sotto. Non dimenticare di iscriverti al canale se non lo hai già fatto. Ti auguro una splendida giornata. Ciao!